Vieni qua, mi stanno a dire se è mai la Juve vincessa adesso, cosa facciamo tutte e due? Io vado a suonare i campanelli di tutta la mia vita, anche io, faccio la stessa cosa, io vado sul Sestriere in bicicletta, io salgo sull'Everest, ci provo? No, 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 vado con lui, intanto arriviamo a sabato, poi si vede, forza Juve!